Stendo sul piano da lavoro un rotolo di pasta sfoglia del formato rettangolare. Mantengo la carta da forno presente nella confezione, divido in due parti nel senso della lunghezza. Falcisco la prima striscia con fette di melanzane grigliate, e saporisco con un giro di olio evo e sale quanto basta. Aggiungo delle foglie di prezzemolo e scamozza grattugiata a fuori grossi. spennelli i bordi con un filino di acqua, chiudo e sigillo verso l'interno. Ottengo il rotolino. Mm. Farcisco la seconda striscia con del pesto. della scamorza grattugiata a fuori grossi e dei pomodorini secchi. Spennelli i bordi con un filino di acqua, chiuda al centro. Puoi rigire entrambi i rotoli, la chiusura deve trovarsi sotto. Intrecci due rotolini di pasta sfoglia forma una treccia. Sposto sulla teglia da forno coperta con carta forno. Spennello la superficie con un tuorlo e un cucchiaio di latte cospargo di semi vari. Lascia cuocere la treccia salata di pasta sfoglia in forno già caldo e statico, a 190 gradi per circa 25-30 minuti o fino a quando risulterà dorata. In pochi minuti ecco pronto un antipasto un aperitivo. La treccia salata di pasta sfoglia è filante e super golosa. Gli ingredienti si sposano perfettamente tra di loro. Potete utilizzare gli ingredienti che più vi piacciono. Larga la fantasia e il risultato finale è proprio bello da vedere, ma soprattutto buono da gustare. Farete un figurone!